ciao da francesca lu keep calm and love black cats ossia mantenete la calma e amate i gatti neri questo perché vero attila perché tutti gli animali portano fortuna e tutti gli animali sono meravigliosamente belli e da amare diffidate di chi non li ama perché gatti neri portano tantissima fortuna soprattutto al nostro cuore e allora buon video da francesca lu vado a baciare attila ciao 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 ciao